chi corre dietro alla fortuna e chi l'aspetta in letto ognun si affanna a correre sull'orme della fortuna inutilmente in luogo esser vorrei dove la turba passa di questi requieti cortigiani che la diva volubile del caso di terra in terra inseguono e sul punto d'afferrarne la chioma ecco si scioglie dalle mani il fantasma agile e sfuma povera gente io la compiango i matti chiedono in pietà non ira e perché dunque dico un costor se altri ha potuto un giorno lasciare la zappa e di piantati cavoli e sul trono salir di santa chiesa non io potrò lo stesso e non son io forse da tanto anzi tu sei rispondo più degno ancor ma la virtù non vale se la cieca fortuna anche non giova e quando pur tu diventassi il papa di santa chiesa amico e ti lusinghi che valga la tiara e il bel riposo che tu perdi per via dolce riposo che fu prezioso dono anche agli dèi e che mal si accompagna la fortuna o ciechi il tanto affaticar che giova fortuna e dormi e se fortuna e donna quantunque dea verrà ben da se stessa come vuole il suo sesso a ricercarti furon due buoni amici in un villaggio che possedevano qualche terra al sole l'uno sempre in sospiri ed incorruccio con la fortuna un dì fe la proposta al suo compagno di lasciare il borgo natio dove nessun nasce profeta e di cercare lontan nuove avventure va pur disse costui se la ti gira per me sto a casa mia comodo e cheto e non cerco altro ciel altro emisfero qui spero di dormir fino a quel giorno che ti vedrò tornato ordunque addio parte l'amico ambizioso forse più avaro ancora e va per monti e balli infin che arriva ora dove la dea bizzarra facea sui giochi più che altrove in corte i vistetti un buon pezzo il cortigiano attento all'ora e più propizie pronto al mattutino maggio pronto all'ora della mensa regale e dalla sera ma non gli cadde in bocca una nocciola che significa ciò disse quest'aria non è per me cerchiamo altro paese ben vengo la fortuna innanzi e indietro correre le sale e aprir la porta a questo ed ora a quello e a me la capricciosa non guarda in viso aver troppe superbe idee per il capo nuoce cortigiani abitatori delle illustre sale signori e corte io vi saluto addio a voi lascio inseguire questo fantasma che fa di un luminello e poi che sento che la fortuna di voti i santuari verso calcutta in più pellegrinaggio andrò laggiù ciò detto ecco si imbarca e sul calmar o benebbe di bronzo il petto ed ebbe ad amantino usbergo colui che primo so sfidar l'abisso e le mobili vie dell'oceano al nostro pellegrin tornò la dolce memoria del natio suo paesello quando fra venti e scogli e fra ladroni nella gran solitudine dell'acqua e danzar vicino a sebi della morte giunta a calcutta ascolta che fortuna era andata al giappone ed ei vi corre e corre tanto che a portarlo i mari erano stanchi ancor tutto il vantaggio che ne trasse fu quel che in un proverbio selvaggio ha detto o di natura esperto stati a cattua per il nostro vagabondo non fu di grazie geddo generosa più di calcutta ed ei ne venne al conto che il mondo non valea del suo tranquillo villaggio la casetta e torna e piange di conforto a veder la vecchia casa e beato ripete o veramente beato l'uom che del suo nido all'ombra i desideri suoi frena e corregge fine della favola chi corre dietro alla fortuna e chi l'aspetta in letto questa registrazione è di dominio pubblico grazie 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 grazie